Simpatico Lieto Cuore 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 Scienza Inquinare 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 Significare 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 Orecchio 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 Signore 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 Coda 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 Freddo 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 Simpatico Simpatico Lieto Lieto Cuore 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 Scienza Scienza Inquinare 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 Coda Coda Freddo Freddo Cura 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 Pagare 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 Astuccio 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 Bello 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 Parco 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 fresco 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 sentire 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 ingegnere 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 traffico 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 generalmente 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 Cura Cura Pagare Pagare Astuccio Astuccio Bello Bello Parco Parco Fresco Fresco Sentire Sentire Ingegnere Ingegnere Traffico Traffico Generalmente Generalmente Insetto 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 Mentre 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 SICUREZZA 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 SICUREZZAN Attività Permettere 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 Nevoso Miele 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 Mettere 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 Vendere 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 Insetto Insetto Mentre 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 Sicurezza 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 Attività Attività Permettere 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 caccia mettere mettere vendere vendere asciutto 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 marrone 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 poesia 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale Ragionare Fuoco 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 Violento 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 Maschio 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 Capo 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 Capitale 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 Asciutto Marrone Marrone Poesia Poesia Attività commerciale Attività commerciale Ragionare Ragionare Fuoco Fuoco Violento Violento Maschio Maschio Capo Capo Capitale Capitale Buio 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 Tigre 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 Ancora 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 No No Noi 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 Venire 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 Scoprire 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 Attraverso Attraverso Atraverso Attraverso Stasera Riciclare Buio Tigre Ancora Assonnato Assonnato Noi Venire Venire Scoprire Scoprire Attraverso Attraverso Stasera Stasera Riciclare Riciclare Studia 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 Casco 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 Galleggi Galleggiante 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 scuotere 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 veicolo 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 conservare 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 macchina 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 metà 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 dimenticare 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 studia studia casco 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 galleggiante galleggiante scuotere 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 veicolo veicolo scuotere conservare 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 macchina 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 metà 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 tempo meteorologico tempo meteorologico dimenticare dimenticare pilota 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 luna luna a a a a a mattina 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 temperatura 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 angelo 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 Quartiere Quartiere Al di fuori Al di fuori Al di fuori Cerchio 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 Banca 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 Pilota Pilota Luna Luna A A Mattina Mattina Temperatura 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 Angelo Angelo Quartiere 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Cerchio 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 Banca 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 Nessuno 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 Informazione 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 Su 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 Mostrare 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 Veloce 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 Artista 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 Tredici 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 Punto. Punto. Nessuno. Nessuno. Informazione. Informazione. Su. Su. Mostrare. Mostrare. Veloce. Veloce. Artista. Artista. Tredici. Tredici. Semplice. Semplice. Parete. Parete. Punto. Punto. Nuovo. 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 Tavola. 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 Bene. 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 Soldato. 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 Fretta. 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 Pio. Patta. Protetario. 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 Piovosu. Piovoso Fratello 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 Perre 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 Chiesa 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 Nuovo Nuovo Tavola Tavola Bene Bene Soldato Soldato Fretta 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 Proprietario Proprietario Piovoso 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 Fratello Fratello Perre Perre Chiesa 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 Consigliare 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 Costruire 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 dipingere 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 ascolta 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 pericoloso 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale sottrarre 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 impiegato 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 consigliare consigliare cercare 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 costruire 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 cucinare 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 dipingere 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 ascolta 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 Impiegato Cartone animato Tupazzo di neve Tupazzo di neve Sembrare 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 Davanti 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 Posto Posto Ordine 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 Ricorda Ricorda La minestra La minestra La minestra La minestra Tecchino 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 Roccia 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 Cartone animato Cartone animato Tupazzo Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Pupazzo di neve Sembrare Sembrare davanti davanti posto posto ordine ordine ricorda ricorda la minestra la minestra pecchino roccia roccia rilassare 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 la neve rilassare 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 presto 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 autista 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 senza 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 speciale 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 internet rilassare rilassare la neve la neve sopra space shuttle space shuttle rallegrare rallegrare presto presto autista autista senza senza speciale internet internet programmatore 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 rosa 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 ufficio ufficio bloccare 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 esame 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 sicuro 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 esame esame piccola piccola ricco ricco ufficio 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 maestro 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 costoso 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 Fa. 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 Rumore. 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 Gettare. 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 Modificare. Modificare. Modificare Strano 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Luminosa Luminosa Maestro Maestro Costoso Costoso Volontario Volontario Fa Fa Rumore Rumore Gettare Gettare Modificare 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 Strano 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 Qualche volta Qualche volta Mezzo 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 Cameriere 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 Avere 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 Debole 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 Savola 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 Vedere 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 Fortunato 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 Morbido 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 Chiaro Chiaro. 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 Suggerire. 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 Mezzo. Mezzo. Cameriere. Cameriere. Avere. Avere. Debole. Debole. Favola. Favola. Vedere. Vedere. Fortunato. Fortunato. Morbido. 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 Chiaro. Chiaro. Suggerire. Suggerire. Telescopio. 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 Credere. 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 Giro. Giro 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 Fortuna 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 Pianeta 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Appena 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 Domanda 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 Taglio di capelli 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Telescopio. Telescopio. Credere. Credere. Giro. Giro. Fortuna. Fortuna. Pianeta. Pianeta. I soldi. I soldi. Appena. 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 Domanda. Domanda. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Non è un'espressiva. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Fallire. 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 aereo avvocato aquilone durante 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 catturare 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 altro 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 notte notte qui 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 onesto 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 fallire fallire aereo aereo avvocato avvocato aquilone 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 l'uomo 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 qui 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 onesto onesto combattente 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 friggere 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 ciao nato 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 bruciare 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 passaggio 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 scivolare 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 elemosinare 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 comunicare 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 sapone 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 combattere combattente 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 friggere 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 sapone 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 nato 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 bruciare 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 passaggio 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 comatticare comunicare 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 sapone sapone come raggiungere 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 come incontro incontro forte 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 combattimento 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 nube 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 elettrico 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 segreto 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 proprio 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 intelligente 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 raggiungere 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 come come incontro incontro forte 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 Combattimento Combattimento Nube Nube Elettrico Elettrico Segreto Segreto Proprio Proprio Intelligente Intelligente Lontano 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 Natura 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 Uomo D'Affari Uomo D'Affari Uomo D'Affari Uomo D'Affari NOME AMBIENTE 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 GENERE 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 MUSEO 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 LATO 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 DIVENTARE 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 impostato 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 lontano lontano natura natura uomo d'affari uomo d'affari nome nome ambiente ambiente genere genere museo museo lato lato diventare diventare impostato impostato sopravvivenza sopravvivenza portafortuna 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 Corridore Orgoglioso Orgoglioso Bianca Mais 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 Banana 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 Divertente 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 Mnuvoloso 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 Taglia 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 Sopravvivenza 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 Portafortuna Portafortuna Corridore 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 Orgoglioso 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 Bianca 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 Mais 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 Banana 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 Divertente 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 Nuvoloso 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 Taglia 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 Solino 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 Già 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 Mercato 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 Io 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 Danno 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 Drago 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 Esempio Esempio Vacanza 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 Nel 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 Rettangolo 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 Solido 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 Già già mercato mercato io io danno danno drago esempio vacanza nel nel rettangolo rettangolo opinione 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 tutti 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 madre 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 biblioteca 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 anche avanti il giro il giro il giro il giro perdere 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 squillare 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 presidente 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 opinione opinione tutti tutti madre madre biblioteca biblioteca anche anche avanti avanti il giro il giro il giro perdere perdere squillare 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 presidente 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 famoso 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 vero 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 albero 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 solitario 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 giocare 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 passato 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 sussurro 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 essere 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 benvenuto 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 strada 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 famoso famoso vero vero albero albero solitario solitario giocare giocare passato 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 sussurro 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 essere essere benvenuto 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 lungo strada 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 amico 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 blu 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 gamba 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 nascondere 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 letto, giallo, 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 fatto, fatto, fatto. Lungo, lungo, amico, amico, grazie, grazie, blu. Gamba, gamba, moglie, moglie. Nascondere, nascondere, rispetto, rispetto. Giallo, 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 fatto, fatto. Tomba, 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 tomba. Spingere. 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 Città. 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 Accadere. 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 Totale. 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 Biglietto. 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 Cavallo. Terra. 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 Cavallo. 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 Cavallo Ritorno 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 Salvare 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 Tomba Tomba Spingere Spingere Città Città Accadere Accadere Totale Totale Biglietto Biglietto Terra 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 Cavallo Cavallo Ritorno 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 Salvare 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 Pome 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 Assente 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 Preferito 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 Secchio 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 Classe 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 Programma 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 Messaggio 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 Diligente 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 Prestare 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 Isola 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 Come come assente assente preferito preferito secchio secchio classe classe programma programma messaggio messaggio diligente diligente prestare prestare isola isola animale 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 impressionare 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 soleggiato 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 principale dritto regina salutare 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 rapporto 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 insieme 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 tu animale animale impressionare impressionare soleggiato soleggiato principale principale dritto dritto regina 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 salutare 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 rapporto rapporto insieme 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 tu tu febbre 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 pianista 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 grande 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 selvaggio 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 evento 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 piangere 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 sinistra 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 cielo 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 Povero Personaggio Personaggio Febbre Febbre Pianista Pianista Grande Selvaggio Selvaggio Evento Evento Piangere Piangere Sinistra Sinistra Cielo Cielo Povero Povero Personaggio Personaggio Nebbioso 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 Guavo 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 Buco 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 Raccogliere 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 Intelligente palla lezione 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 partire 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 nebbioso nebbioso uovo uovo buco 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 nebbia nebbia bisogno bisogno raccogliere raccogliere intelligente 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 palla palla lezione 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 partire partire ombedire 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 pochi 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 ombedire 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 scienziato scienziato pieno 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 pochi perché perché lento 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 angolo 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 ragazzo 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 obbedire obbedire pochi pochi torta torta salute salute scienziato scienziato pieno pieno perché perché lento lento angolo angolo ragazzo ragazzo far cadere far cadere far cadere far cadere giù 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 scusa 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 marcatore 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 Dio futuro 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 fòrbici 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 Importante Giro turistico Importa Importa Far cadere Far cadere Giù Giù Dio Dio Futuro Futuro Forbici Forbici Importante Importante Giro turistico Giro turistico Importa Importa Ape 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 Mestissa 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 Luce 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 Caldo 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 Un'altro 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 Dai Un'occhiata Negozio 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 Vestito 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 Un'altro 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 Ape. Me stessa. Me stessa. Luce. Luce. Caldo. Caldo. Un altro. Un altro. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Negozio. Negozio. Stupefacente. Stupefacente. Vestito. Vestito. Viaggio. Viaggio. Scegliere. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Mite. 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 Ridere. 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 Rifiuto. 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 Mite. Maglietta. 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 Cane. Cane. A partire dal A partire dal Ciclo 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 Scegliere Coraggioso Essere d'accordo Mite Mite Ridere Ridere Rifiuto Rifiuto Maglietta Maglietta Cane Cane A partire dal A partire dal Ciclo Ciclo Perdere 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 Costruzione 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 Ghiglio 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 Hamburger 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 Ciotola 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 Attore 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 Pasto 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 Immaginare Immaginare Difficile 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 Simbolo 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 Perdere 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 Costruzione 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 Ghiglio Ghiglio Hamburger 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 Ciotola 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 Pasto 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 Ciotola Imaginare Immaginare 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 Difficile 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 Simbolo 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 Nulla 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 Servizio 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 Bere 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 Medicina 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 Fumo Fumo Calendario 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 e e e e spazio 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 obiettivo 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 ventoso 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 nulla servizio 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 bere medicina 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 fumo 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 calendario calendario e e e e e e spazio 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 obiettivo obiettivo ventoso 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 torsio vento ventoso Grazie a tutti.